Pronti? 1, 2, 3. Valido il segnale con Victor Leo veloce a prendere l'iniziativa e a guidare nei confronti di Baui, che si è sistemato in seconda posizione. Alcune rotture, fra le quali quelle di Zuvettici CSM. Numero 1 Zuvezzi Intanto CSM avanza con decisione Tenor de Lun dopo 300 metri di gara. Tenor de Lun passa a condurre nei confronti di Victor Leo al completamento dei 400, lascia al largo invece Byron Del Ronco, che aveva provato a sua volta a scattare sul leader, quindi Tenor de Lun in vantaggio, seconda posizione per Victor Leo, Byron Del Ronco per corsie esterne, poi Baui, via via gli altri con i primi 600 metri che vanno via molto svelti, 45,6 per la testa, che significa molto meno perché rendeva 20 metri Tenor de Lun e ora tende un po' a scatenarsi. Completa gli 800 iniziali numero 2 in 1 minuto e 5 decimi. Squalificato. Victor Leo in seconda posizione, cerca di farsi luce anche Emily Pan. Emily Pan con decisione avanza sulla piegata e si porta a ridosso di Victor Leo, che segue sempre Tenor de Lun dopo 1 chilometro in 1:16,2. Preso ovviamente dallo start. Emily Pan insiste nella sua progressione, va su Tenor de Lun che ha sempre in schiena Victor Leo, si fa luce anche Zero Gravity a un giro dalla conclusione, così come Amore Stecca che va in terza pariglia esterna. Tenor de Lun sempre col peso della corsa sulle spalle, in vantaggio su Emily Pan, Victor Leo in scia. Numero 13 Amore Stecca. Intanto la squalifica per Amore Stecca che era in terza pariglia e sbaglia. Emily Pan insiste su Tenor de Lun e attacca a 550 dalla conclusione. Anche Zero Gravity che scatta in terza ruota. Zero Gravity in poche battute supera Emily Pan, cerca di liquidare anche Tenor de Lun e lo fa a 400 dalla conclusione, ma deve vedersela con il tentativo anche di Zitrunas che scatta all'esterno, ed è Zitrunas che avanza su Zero Gravity, mentre si fa luce anche Tancredi Sartor, retta d'arrivo con Zitrunas a centropista che prende il sopravvento. Zitrunas nel finale viene a vincere su Zero Gravity e il terzo posto è per Tancredi Sartor. 1:16,4 il ragguaglio conclusivo. La vittoria quindi per Zitrunas e Salvatore Valentino, che era comunque uno dei cavalli attesi, e batte Zero Gravity che aveva chiuso favorito al totalizzatore. Terzo posto per Tancredi Sartor, successo quindi per Zitrunas, Salvatore Valentino in salchi e al training per conto del signor Cristian Venturelli. Battute conclusive che ci mostrano appunto il bel primo piano di Zitrunas e Salvatore Valentino, che ritornano così al successo dopo un periodo più opaco.